Oggi parliamo del fumo. Il fumo di tabacco è considerato uno dei principali fattori di rischio per i tumori, malattie cardiovascolari e malattie respiratorie. Ora andiamo a parlare della correlazione tra il fumo e la bocca. Se ci pensiamo, la bocca non è altro che la porta d'ingresso del nostro organismo e il fumo segue le vie del respiro, dalla laringe alla faringe, alla trachea, ai bronchioli, fino ad arrivare ai polmoni. Il fumo causa innumerevoli danni, molto spesso sottovalutati, ma anche sconosciuti, e non tralascia nessuna parte della bocca, dai denti allo smalto, alle gengive, agli impianti, materiali di otturazione, alla pelle, ma anche all'alito. Ora scopriamoli insieme uno a uno. Smalto. I denti ingialliti sono una delle caratteristiche che accomunano i pazienti fumatori e risultano gialli in quanto il fumo di tabacco crea delle pigmentazioni brunastre sulla superficie dei denti, rendendoli anche più rubidi. Di conseguenza la placca si accumula molto più facilmente e se non si ha un ottimo generale domiciliare, il tartaro è dietro l'angolo. Gengive. Il fumo maschera il sanguinamento, che è uno dei campanelli d'allarme per intercettare in modo precoce le patologie legate al cavo orale, vale a dire la gingivite e la malattia polmonare. Ricordiamo inoltre che il fumo rallenta il processo di guarigione e questo è importante anche per quanto riguarda gli impianti. Infatti il fumo rappresenta uno dei maggiori fattori di rischio per il successo implantare. Anche l'alito dei fumatori non è dei migliori e questo perché il fumo diminuisce il flusso salivare e di conseguenza le sostanze tossiche contenute all'interno della sigaretta vengono assorbite a livello delle mucose. Ultimo, ma non per importanza, come abbiamo visto in precedenza, il fumo può essere un fattore di rischio importante per il tumore, anche per il tumore del cavo orale, soprattutto se associato a consumi eccessivi di alcol. Cosa aspetti a smettere di fumare?